Goliere Si vince Se a volo amenizi le vedete già Si vince Goliere Goliere 6 Spera Non si guarda la scuola Non si guarda la scuola Se si guarda la scuola Spera la scuola Iñez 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 Sì, vedi! Hai vedi? Hai vedi? Manco! Asa, asa, lasa sa te scuture un fictiuje, ala! Fu! Fu! Bravo! Bravo! Bravo!